Esatto Ma sto distruggendo i rossi Sì, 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 continua, continua, continua Posso arrivare anche a questo? Esatto, vai Vai Continua a sparare, le hai fatto cadere, bravissima Vado, vado Adesso questa gigante No, no, quello è già morto, è caduto Ok, adesso questa Questo qui, questo qui, questo qui Aspetta, devi metterti bene, un po' più di lato Perché io non riesco a prendere Bombardalo E ragazzi, come va? Io sono Feriniki Ehi, sono Steph, e chi si chiama Roblox? E oggi giocheremo al gioco scelto da Steph Dato che ha vinto la sfida su Design It Presentaci questo gioco Allora, ci tengo a precisare una cosa Io volevo fare un gioco dei pirati Però, la mappa dei pirati che volevo fare l'hanno tolta Quindi mi sono dovuta arrangiare E ho scelto una mappa dove si gioca a calcio Ok, perfetto, perfetto Sempre divertente, quindi proviamola un pochettino E vediamo come va Uhuhuh E inizi con un gol Guarda come risulta Ehi, Feriniki Ehi, bellissimo, bellissimo Entriamo in party e ci mette rivali Probabilmente anche Roblox capisce che noi non potremmo mai stare assieme Esatto Mai la vinte Per di più, io sono buggato e non riesco a correre Non so te, ma a me non funziona il tasso della corsa Sì, sì, non so perché E quindi tocca vincere senza poter correre Però spiazzo il portiere ed ecco il secondo gol Eccomi Ciao Ciao Giocheremo due mappe diverse in questo video Quindi iniziamo con questa mappa di calcio Poi ci spostiamo in un'altra mappa Perché fare un video intero qua Mi sembra esagerare Che cosa ti è successo? Scusami Ho preso il pallone E sei volata dall'altra parte del campo Col pallone stesso Non chiedermi perché Guarda, vabbè Vabbè, ho detto Pur una volta che riesco a prendere la palla Senza neanche la corsa No Uh, guarda è mia Mamma mia, guardatela lì in fondo Guardami Non posso correre però Non posso correre Sì, uno v uno Ehi No, no Mi fai paura tu Che sei l'unico che so giocare qui dentro Guardatela Ma tu vattene Che cavolo cerchi di prendermi la palla? Guardatela Togliti Tiro Uh, quasi Ma l'ho parata Ma era un tiro fantastico Non è giusto Assolutamente Era un bel tiro Bellissimo, bellissimo Guarda Me la tiro in avanti Corro Sono velocissimo Adesso ti faccio il trick shot Sei pronta? Vai, vai Ho perso la palla Sei da sola Sei da sola Sei da sola Vado È il mio momento Ci sono solo io Anche se non posso correre È il mio momento Togliti Togliti Tiro Non è giusto Bravissimo portiere Quel portiere non para mai Para solo con notificazioni I portieri abbiamo notato Che sono bot Sono automatici Quindi non sono player reali Ci sono momenti in cui Non parano mai E momenti in cui parano sempre Ha deciso che le mie le deve parare tutte Esatto Non comprendo Eh vabbè Ma perché io ho questi bug? Non è vero che sei arrivato Nella nostra porta Eh grazie È bello Tiro diretto Ole Sì non ci credo Come si esulta? Ah così Mi posso solo buttare in terra Dove sei? Aspetta che arrivo Di faccio Io non ci credo Che hai segnato sfruttando i bug Eh sì Io non ci voglio credere Vabbè non è colpa mia Non li ho fatti io Quindi mi sembra giusto sfruttarli Divertente però sta mappa E ti dico la verità Stai iniziando a divertirmi Al prossimo round possiamo anche correre Quindi si fa ancora più interessante Sì abbiamo notato Che praticamente il bug C'è solo nel primo round Appena entri Pareggio Poi nel secondo riesci Riesci a correre Non si sa per quale motivo Però ok Ma perché siamo in una mappa così figa? Ci sono anche mappe diverse Non lo sapevo A quanto pare Allora Siamo contro però Già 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 Possiamo correre? Sì finalmente sì Oh finalmente Finalmente si può correre Allora Attenzione Questa fanciulla sta andando da sola In scivolata Vai bravissima Tira Chiunque tu sia Tira Ma sta correndo dritta Nessuno riesce a fermarla Bravissima Ok Ok corri Scappa Ma dove è finito il pallone? Non si sa perché Ah sta laggando L'ha preso Guarda che Quelli della mia squadra laggano Fai attenzione Cioè è la squadra della lagga te Sì no Sono incredibili Sono incredibili Ok Non vedi dove vanno Stai da solo In velocità Vado Che so fare solo le scivolate io Ho tutto lo sprint libero No No Non ho più sprint Il portiere non sa cosa fare Va verso un lato Lo confonde il tiro Della E para Bravo portiere Bravo Bravo Ok Un consolino ci prova Un'altra parata incredibile Ora c'è una fanciulla Ma c'è tutte fanciulle Eh probabilmente siamo alla scuola delle ragazze Non lo so Che parata ancora Ma hai un portiere fortissimo È il mio momento È il mio momento È giunta Yeah Hai fregato il portiere Bravo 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 L'ho puntata all'altro angolino E lì non ci riesce ad arrivare Allora questo lagga Quindi non vedo mai dove va Sono già pronto Guarda vai Tira Sono già pronto Sei bravissimo Chiunque tu sia Scivolato E la ruba Scatta in fascia Piperino manco se ne accorta Tutto da solo Lascia in faccia E tiro la parola avanti Devo andare Ora sprint È mia Oh no Disgraziata Rido mi la palla Scivolata Chi l'ha presa Io non ce l'ho Chi l'ha presa Il portiere Com'è possibile Questa è andata FK La fanciulla bionda Decisa che non aveva più voglia Non voleva più giocare Non voleva più giocare È andata FK Gli due FK Uno che lagga Ma gioco solo io Gioco solo io Vabbè Ferinichi ce la farà Ferinichi contro tutti Non è giusto Ma ne vado via Ma ne vado via No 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 Guarda Guarda Non mi interessa Me ne sto andando Qua nessuno apprezza La mia bravura Ma ne vado via Me ne vado via Vieni Lo condivido con te Tieni No Tieni No Non ce l'ho più Mi dispiace Sono arrabbiatissima Perché qui capito C'è una lag superiore Che contro di me Te lo dico Niente il gioco ci lascia contro Mi dispiace Mi dispiace Chi vince questa vince tutto Ma scusami Io le avevo prese Vabbè Ma aspetta ma Vado qui Sono praticamente da solo contro voi Ok vado Oh mi ha dribbato tantissimo Guarda come ti ha Ma tu l'hai vista andare in porta Io non l'ho vista andare in porta Ok ha segnato Non si sa come Ho capito il dribbling Ma poi il tiro proprio no Anche io non l'ho visto Ti giuro non l'ho visto Vabbè Allora Allora Questa volta lo blocco Ok ha parato il portiere Ok grazie portiere Sono molto confusa in sto momento Non capisco che mi si Da che la palla C'ha di nuovo il portiere Ma sta facendo cose incredibili il portiere Non capisco Uh è mia No No Vieni qua Brutto Steph disgraziato Allora palla in avanti Vieni qua Ma no mi spinto indietro Ma è possibile Ma dove è finita È mia È il mio momento Ma come Il portiere me l'ha ripassato È il mio momento È il mio momento Devo segnare Devo segnare Ti taglio la strada Ti taglio la strada Anche se non ho più corsa Ferini Chi segna Buttati Buttati Ah così giusto Buttati Yeah Non è possibile È stato un bel gol È stato un bel gol Poi parti sempre dalla stessa posizione E i miei sono fermi Quelli che dovevo Acchiappare la palla subito Eh lo so Lo so È un disastro Ma pensa che c'era Questa tua gialla Che stava giocando Ok Sì Mi ha visto andare in porti E è andata dalla direzione opposta Cioè proprio Mi ha totalmente ignorato Quindi pensa anche quelli Che giocano Come giocano Capito Allora Allora Ed è magnifico Questa volta ti voglio bloccare Questa volta ce la faccio Ok sto capendo ormai le tue finte L'ho parata di testa Però tutto è lecito Vado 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 Mamma mia come corro Sono una gazzella Devo recuperare No lasciami in pace Che ti vedo lì Te l'ho presa Ma dai Ma come Stami a due metri di distanza No No Disgraziato Ti tiro E non segna E non segna E non segna E non segna No vabbè Guarda è da solo Ci sono i due guest FK Vai portiere Bravissimo Bravissimo Questa la segno No Questa la segno Questa la segno Si Oh mamma mia 2 a 1 2 a 1 Ci credo ancora 1 minuto e 30 Ci credo ancora in questa partita Sono praticamente da solo No No Dov'è andata? Ho segnato No attraversa Cosa ho fatto? E poi ha segnato Il pensolino Mi ha rubato il gol Mi ha rubato il gol In realtà l'hai sbagliato Tu No mi ha rubato il gol Era il mio gol Era il mio gol questo Perché siete tutti fermi? Basta Sono tutti FK Sono tutti FK È una roba incredibile Infatti non capisco come entri Cambiamo mappa E beh FK Cambiamo mappa Cambiamo mappa Questa sì che è una mappa Visto che non abbiamo potuto fare L'escape dei pirati Facciamo una guerra Con le navi da pirati Ok Non ho idea di che cosa sia Mi dovrei spiegare tutto Allora Praticamente Ci sono due team Rossi e blu Ok Ci sono delle navi di diverse grandezze Che puoi prendere in base a quanti soldi hai Ok Devi salire sulla nave Bombardare tutti gli altri E andare nelle varie isolotte E prendere i tesori per fare soldi Ok Perfetto Allora Dobbiamo ammazzare quello che c'è in questa nave Vieni dentro Sì Mi piace mi piace mi piace Pistola Spada scegli tu Però dobbiamo ammazzare questo qua Voglio andare a pistola Assaltalo Se si butta giù muore Quindi non seguirlo Ok Non l'ho seguito no No È andata Sì Abbiamo vinto Adesso Bello Praticamente io guido Ok Sì gli ho rubato la nave se te lo sto chiedendo Eh Se tu clicchi con i cannoni Col bottone spari Qual è il bottone dei cannoni Ah eccolo Ok ci sono Ci sono Esatto Ma sto distruggendo i rossi Sì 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 Continua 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 Posso arrivare anche a questo Esatto Vai Continua a sparare Le hai fatto cadere Bravissima Vado vado Adesso questa gigante No no quello è già morto È caduto Ok Adesso questa Questo qui Aspetta Devi metterti bene Un po' più di lato Perché io non riesco a prendere Bombardalo T'ho tirato Bombardalo Vuoi cliccare anche quelli più in basso Anche quelli Sì sì Ma non riesco a metterli Come i giri Mi va tutta la visuale storta Capito Quindi non è che riesco a prenderli sempre E quello è un problema Perché ci sono le vele in mezzo Capito Però ce la sto facendo Ce la sto facendo C'è uno dei rossi che sta facendo Parkour tra le varie navi Ci sta salendo nella nave Prendi la spada Sono morto No Mi hanno ucciso Ti ho vendicato Ok grazie Ti ho vendicato Perfetto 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 Mamma mia Che maleducati che sono Quanti soldi ho? 525 Ok Se tu lo clicchi Ti dà dei soldi Ok Lo vedi? Aspetta Sì vado Con quei soldi ti puoi comprare Sia le navi Sia dei poteri Ok Ok Tipo se entri dentro il negozietto Ti puoi comprare Una specie di molla Delle bombe Adesso vengo a prenderti Aspetta Ok Ok Mi sto incastrando Sono nella nave gigante Che sta spaccando tutto La vedi? Più o meno Raggiungimi Non ti vedo più Oh no Stanno sguenando le spade Io sono incastrato Mamma mia Aiuto È una vista incredibile Allora io passo da sotto E se trovo qualcuno Lo uccido Ok Ho buttato la bomba Non riesco a passare Aiuto Uff È bacattissimo Ci sono pezzi di nave Ovunque Non si capisce nulla È quello che c'è Come farti capire Eccomi Eccomi E poi si siede Il personaggio Dal nulla Ok Sì perché nei posti bianchi Ti siedi Cioè si siede Sei pronta? Ti stendono a combattere Sì Andiamo ad assaltarle Con la loro stessa nave Ci sto Ci sto Allora Devo andare in retromarcia Per un po' di tempo Noi abbiamo assaltati Con la loro stessa nave Sì però stavolta è sondata Cioè guarda La punta della nave Facciamo percurtere le navi Vieni Sì Arrivo Allora saltiamo in questa Poi tramite la punta di questa Andiamo qua È proprio un arrembaggio questo Ok Sfruttissima Allora da qui possiamo andare Al pontile Oh mamma mia Ci sparano Ci sparano Ci sparano Aia Mi sta facendo malissimo Ovviamente credo che Il loro forzere ci paghi ancora di più Dove sei? Che questo com' mi sta sparando Perché mi ero seduta Aspetta Attenta eh No L'ho ucciso L'ho ucciso Prendi i soldi Prendi i soldi Fai qualcosa È vuoto il forziere Ma come? Sì Non serve a nulla Io gli lascio una bomba a regalo Esplodi Non serve a nulla Esplodi Disgraziato Che delusione Mamma mia Ti faccio esplodere Mi sono fatto esplodere da solo Direi di fermarci così Sei stata una buona piratessa Grazie Ho dato del mio meglio Fino alla fine Ho distrutto le navi Alleati I nemici Tutto Per non essere un vero e proprio pirata Ma una vestita da Natale Sei stata brava Anche tu sei vista da Natale No Guarda il cappello Eh sì Ma non c'entra nulla Sempre sei vista da Natale Mi dispiace Sono un pirata che festeggia il Natale Tu festeggi soltanto il Natale Senza essere un pirata No la bomba No la bomba No però per favore Eh vabbè E sono esploda Non l'ho fatto in tempo Vabbè E' stato emozionante Comunque ci fermiamo così Speriamo che vi sia piaciuto questo video Con diverse mappe in mezzo Non so neanche cosa vedrete Cosa non vedrete Sinceramente non lo so Però speriamo che vi sia piaciuto il video E ci fermiamo così Spera che ci riesci così Saggiateci un bel like E se è la prima volta che ho veduto il nostro video Potete considerare il video E iscrivervi per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao ciao